Sono Silvia Secco e sono molto felice di presentare il progetto di pubblicazione del mio secondo libro di poesie, Canti di Cicale. Conta quel che chiudi nel pugno. Il cuore, per esempio, conta. Mia madre sostiene del pugno che sia l'unità di misura del riso. Canti di Cicale racconta una storia d'amore da un punto di vista femminile. E parte su una riflessione riguardo alla caducità delle cose, alla vanità delle cose della vita, attraverso la quale l'amore diventa una sorta di atto salvifico, quello che ci permette di non perderle tutte quante. L'amore materno, l'amore per la persona amata e l'amore per la poesia, intesa come fare, come atto creativo. C'è salvezza, esiste, dammela, nei gridi, in tuffi di rondine alle 6 su Piazza Galvani. Salvami, da piene di fango. C'è bellezza, insiste, trovami. L'orchidea a mezz'ombra, la fine del timore, l'olio essenziale a sfioritura della rosa. C'è aria, annusa, profuma dagli alvei che non credi. E fede, fidati. La fatica è come un dono, un filo di parole al polso. C'è l'altezza, l'aquilone ne sfida il peso. Ho accolto immediatamente con grande entusiasmo la proposta di Samuele Editore di realizzare questo progetto, di pubblicare questo libro utilizzando lo strumento del crowdfunding. Perché soprattutto da quando sono entrata a far parte del gruppo 77 di Poesia di Bologna, credo fortemente nella condivisione e nella partecipazione che sanno creare sempre delle cose belle che durano nel tempo. E poi perché ritengo che questo strumento sia semplicemente ed esattamente ciò che è, e cioè l'acquisto di libri. Attraverso il crowdfunding si prenota sostanzialmente una copia di questo libro che sta nascendo, quindi si partecipa alla sua creazione. Proprio per questo ringrazio fin da subito tutti quelli che vorranno sostenermi, vorranno sostenere questo libro e che piano piano ne vedranno la nascita. Grazie.